Erano i suoi occhi ad avermi colpito. Non credevo nell'amore, ma la prima volta che guardai i suoi splendidi occhi verdi, capii che era quella giusta. Amavo speccarmi nei suoi occhi. Potrei scrutare nel fondo della sua anima e sapere che ne facevo parte anch'io. E' un po' stupido, ma una volta le dedicai pure splendide parole. Non ricordo bene cosa dissi. Sì, forse una roba tipo, c'è così tanta vita in quei tuoi occhi e così tanto amore. Dio, amavo il modo in cui la luce danzasse assieme a loro. Non potevo far altro che fissarmi sui suoi occhi, sperando di poterlo fare in eterna. Ora, se solo riuscissi a trovare una scatolina che sia bella o almeno la metà dei suoi occhi, potrei finalmente smettere di portarmeli in giro dentro la tasca. A presto. Grazie a tutti.